Li avevamo provati lo scorso anno quando erano ancora in forma di prototipo. Adesso, possiamo dirlo, gli e-Actros 600 di Mercedes-Benz entrano davvero in servizio. Siamo a San Giuliano Milanese, nella sede di GLS Italy, dove Daimler Truck ha infatti consegnato i primi esemplari dei suoi camion elettrici a 4 partner, a 4 vettori che li utilizzeranno per conto di GLS. Tutti e 4 provenienti da realtà territoriali diverse. Ma quanto c'è di strategico in questa operazione? Come verranno impiegati i veicoli, ma soprattutto come cambia il lavoro, l'organizzazione e la sostenibilità del trasporto con l'introduzione di questi veicoli? Beh, lo andiamo a chiedere direttamente ai protagonisti. Noi oggi ci avvaliamo di un certo numero di partner. Questi sono 4 partner che hanno fatto per primi l'accesso a questo mezzo. Questo rientra in un programma che sviluppiamo anche a livello di gruppo con Mercedes, che permette, diciamo, di creare dei pool e quindi di dare dei benefici e delle standardizzazioni di acquisto anche per i nostri partner, anche in termini di assistenza e in termini di test e di missione. Siamo i primi all'interno del gruppo ad avere questo accordo e questi mezzi, e in questo caso qua il gruppo utilizzerà l'esperienza italiana. Devo dire che è molto bello partecipare a questa trade union tra varie aziende che si uniscono per, diciamo, agevolare il passaggio tecnologico. Oggi non è facile per un'azienda di trasporti scegliere un veicolo elettrico, perché chiaramente è ancora vincolante dal punto di vista della mancanza di infrastrutture, però con la committenza che mette a disposizione infrastrutture di ricarica e i trasportatori che chiaramente pianificano con la committenza delle tratte ben precise all'interno dell'autonomia del mezzo, si riesce a realizzare un progetto veramente virtuoso, quindi rendere addirittura conveniente il trasporto elettrico già da oggi. La nostra flotta è composta da circa 900 veicoli, di cui oltre 400 elettrici. Abbiamo anche il piacere di avere in flotta adesso il primo truck elettrico di 5 che abbiamo ordinato, e con questo abbiamo concluso un po' un ciclo che è partito dal 2013 inserendo le prime vetture elettriche e poi i mezzi commerciali sempre di Mercedes. Noi lavoriamo principalmente per GLS e le tratte partono da sedi GLS piemontesi e si recano presso i centri di smistamento di Tortona, Lainate, San Giuliano, o comunque lavoriamo nel nord Italia sostanzialmente. La sede della ST è a Gizzeria, provincia di Catanzaro. Siamo un'azienda nata nel 2014, siamo sempre stati innovativi e sostenibili, ecco perché la scelta del mezzo elettrico. Abbiamo un parco veicolare di 200 mezzi, mediamente un camion percorre 1200-1300 km, sì, perché diciamo il mezzo elettrico non può coprire una tratta, diciamo, troppo lunga, no? Per cui sì, faremo una tratta più breve, di circa 400 km, sì, visto che comunque l'autonomia è di 650 più o meno. Abbiamo circa 130 trattori stradali, 200 semirimorchi, facciamo principalmente tratte nazionali da tutta Italia. Mediamente con ogni mezzo percorriamo tra i 100 e i 120.000 km l'anno. Avendo un'autonomia un po' limitata farà tratte da massimo 500 km. Con una flotta di 300 trattori e circa 1000 semirimorchi svolgiamo lavoro postale, la maggior parte è GLS. Le macchine elettriche le mettiamo sulla linea GLS, che sono il Milano-Roma, una tratta di 530 km, una che sale e una che scende. L'e-Actros 600 è l'ultima tecnologia nata, che ha delle batterie LFP, quindi litio ferro fosfato, che sono le più efficienti in questo momento, e con una potenza di oltre 600 kWh di batterie consente chiaramente trasporti di lunga distanza a oltre 500 km, e è dimostrato dai iniziali test che siamo già a oltre 600 km. Chiaramente questo dipende dallo stile di guida dell'autista e dal carico complessivo del mezzo. Uno di questi mezzi qua gira da più di qualche settimana e ha percorso in media circa più di 600 km, significa 1,12 km per kWh, quindi significativamente copre la maggior parte delle nostre missioni medio-lungo, ovviamente non le super lunghe.
Il mezzo è già stato sperimentato da noi da circa una decina di giorni su varie tratte tra Piemonte e Lombardia. Quindi abbiamo potuto verificare che questo mezzo possa fare effettivamente i chilometri di circa 600 veri che la casa automobilista ha dichiarato. Questi mezzi e per natura di corriere, avendo missioni punto punto tra nostre sedi o tra nostri hub, si prestano particolarmente bene ad usare una finestra di esercizio e poi poco dopo lo scarico essere messi in carica, e quindi questa è la ragione per cui stiamo ragionando di lavorare a ecosistema in cui i mezzi si ricaricano presso i nostri centri utilizzando fonti rinnovabili. Come ricarica qui ci viene in supporto anche GLS che sta installando le colonnine di ricarica presso gli hub. Io stesso sto cercando di investire su delle colonnine in zona San Benedetto del Tronto, e quindi speriamo che nel futuro ci saranno più colonnine e posti dove anche fare la pausa per gli autisti. Con l'elettrico penso che andiamo a guadagnare qualcosa, perché poi GLS ci ha dato l'opportunità di ricaricarla con le loro tessere che abbattiamo i costi dell'energia. Abbiamo all'interno delle nostre sedi già installato delle fast charge per la ricarica di questi automezzi e il resto delle eventuali ricariche vengono fatte presso colonnine fast charge che sono esterne e che sono situate molte volte o presso i centri di smistamento o presso le sedi di destino. In ogni caso GLS sta attrezzando anche i propri centri di smistamento con colonnine fast charge e con ovviamente un costo un po' diverso da quello che sono le colonnine che si trovano all'esterno. Riteniamo che nell'arco di 4 anni possa esserci un ritorno dell'investimento, che dipende anche dalle tariffe che vengono vendute, perché comunque questo tipo di attività è leggermente più costosa di quella endotermica in questo momento. L'obiettivo nostro è quello sempre di stare nei 5 anni, quindi qui andremo magari a chiedere qualcosina in più anche ai nostri clienti che devo dire sembrano anche propensi a questo, perché ovviamente la riduzione dell'impatto ambientale qui è forte. Noi abbiamo fatto la strategia a 4 anni. A 4 anni penso che i costi li abbattiamo tutti quanti e a 4 anni rinnoviamo il parco. La visibilità dei partner che cominciano a utilizzare Actros 600 chiaramente rende più agevole superare la diffidenza iniziale verso le nuove tecnologie. È evidente che oggi ancora le barriere dovute alla mancanza di infrastrutture di ricarica ad alto voltaggio, alto potenziale di ricarica per ora sono ancora molto limitate, quindi questo limita la possibilità di espansione del trasporto di linea tramite veicoli full elettrici. È ovvio che vederli in giro rende per i più scettici l'idea che effettivamente è possibile, come è possibile.